Io sento di vino d'allegria, ho sentito il vino d'allegria, però avevano detto poi se uno prende la ciucca si ha voglia di dire, come ha detto lei, io la o giù, perché proprio non, quando hai bevuto sei delicato, allora questo rapporto del vino, della donna, del sesso, dell'amore, no? Salvatore Di Giacomo, autore anche di canzoni. E la canzone, la poesia in questo caso è un po' malinconica, però parla degli effetti del vino, quegli effetti che visivamente hanno nel teatro un'importanza enorme. E pensiamo un po' a quante commedie, ma anche drammi si svolgono attraverso il vino, ovviamente Il sonno della notte di mezzestrada di Shakespeare, ma anche La bisbetica armata contiene un sogno che viene dopo una sbornia. E poi Mamma il vino è generoso, per passare all'opera, e Le bianne e le calici, insomma, ho detto stasera sarebbe troppo da perderci, sì. E questa è Imbriaco, sì, Imbriaco sta un ghia, ma chiù lucente segnale che stella accende e vega luna calme tenemente a mezzo a tutti questi muri d'argento. Ma mo perché stucciate viente passa e sospira calcolatamente, me va contando i patimenti e ostiende e tanta fritta e disperata gente che me ne importa. Non son io con uno che a campagna patesce, io da fortuna mia sventurata mai parla nessuno, beve per me scordare, ma ovine mire me si è fatta paia scompare a luna, sospiro viento e mo pure io sospiro. Perché non crediate che a proposito di lingue, io brevemente vorrei aggiungere adesso un pezzo, è un lungo poemetto, quindi leggo soltanto qualche strofa, di un grande dell'Arcadia, Giovanni Meli, che fu anche, oltre che rappresentante di quella corrente poetica del tardo Settecento, fu anche un bravissimo poeta dialettale. E ha scritto un poemetto intitolato Saruba, che parla delle vicende di un ubriaco ed è fatto per rispondere a Redi il secolo dopo. Lui aveva saltato i vini toscani, lui ne approfitta per esaltare tutti i vini siciliani, ce ne sono di stupefacenti, però questi sono vini forti e vengono narrate soprattutto le conseguenze catastrofiche, anche per il brindisi di Arianna. Per esempio qui il protagonista arriva alla fine, sta barellando e dice: e intanto le sue effluvi alla testa mi sacchiano, cioè gli effluvi del vino mi salgono alla testa, mi gira come stromola, mi gira come una trottola, mi va come un animale, mi fa cazzecatombola, che sarebbe la capriola, lo bello circoccolo, cioè il mio cervello, le mura mi ferriano, i muri si muovono, le porte sbattono fra di loro, lo solo fa la ozzica, cioè si alza avanti e dietro, lo mondo, oimè, s'agghiommara, il mondo agghiommara, si mette insieme come i gomitoli, si raccomitola, le teste già traballano, tavoli e seggi per allegrezza ballano, persino i tavoli e le sedie. E la conclusione è questa: l'acqua fu fatta, no, per maritaresi, l'acqua fu fatta per staresi vergini, oltre mare, oltre ciume, oltre nuvole, oltre laghi, oltre pozzi, oltre fontane, per le granci, le pisci e le giurani che sono le nate. Se l'olio ci concede, se sta soli, se ci mettete dell'olio, rimane a galla, mescata con la terra, fa remarre, mescata con l'urino, fa catarre. Quindi col vino l'acqua non deve essere mischiata. Bene, mi fermo perché dobbiamo passare poi al mondo classico.